Maxi sequestro di droga nelle campagne dedicata da parte dei carabinieri del nucleo operativo e radio mobile della locale compagnia coordinati dal capitano Marco Currao. I militari dell'arma hanno rinvenuto all'interno di una serra agricola di nove campate una piantagione di canapa indica di 3.000 metri quadri. Si trovava in contrada Giacobbe vicino alla cittadina ricatese. All'interno sono state rinvenute 3.000 piante perfettamente fiorite e in ottimo stato di vegetazione dell'altezza variabile dai 2 ai 5 metri, pronte per essere raccolte. Il valore complessivo della coltivazione supera i 2 milioni di euro. C'è un arresto. Il manette è finito del proprietario del fondo agricolo. Si tratta di Calogero Allegro, 29 anni, di Palma di Montechiaro, disoccupato. L'accusa è di coltivazione, produzione e detenzione di sostanze stupefacenti ai fini dello spaccio. La coltivazione è stata scoperta al termine di una intensa attività info investigativa e in seguito alla perlustrazione aerea effettuata con il supporto del nucleo elicotteri dei carabinieri di Palermo. L'arrestato adesso si trova recluso nel carcere di Agrigento in attesa dell'udienza di convalida da parte dell'autorità giudiziaria. Sul posto in cui è stata rinvenuta la piantagione si sono portati anche i carabinieri della laboratorio analisi sostanze stupefacenti del reparto operativo di Palermo per le analisi qualitative e quantitative delle piante di cannabis indica. Sempre i carabinieri di Licata hanno intensificato i controlli in città. 120 le persone controllate, 91 i veicoli ispezionati, eseguite numerose perquisizioni personali e veicolari finalizzate alla ricerca di armi e droga. Un 33enne è stato denunciato per possesso di 3 grammi di hashish. 39 le contravenzioni al codice della strada per un importo di circa 13 mila euro. Sottoposti a fermo amministrativo di 60 giorni, 8 ciclomotori e motocicli in quanto i conducenti non indossavano il casco. Sequestrati 5 auto e motoveicoli per mancanza di copertura assicurativa. Ritirate 14 carte di circolazione, 2 le persone multate per guida senza patente perché mai conseguita.